è troppo facile dire che questo 2020 è stato pieno di cose negative però se ci sforziamo una cosa positiva la troviamo io l'ho trovata è finito buon 2021 a tutti da stefano djstec ciao ci sarebbe troppo da dire per un 2020 che oserei dire che è da maledire ma mi limito soltanto a dirvi che andiamo incontro a un anno nuovo pieno di giorni migliori a un nuovo di speranza di fiducia e speriamo senza più nessuna paura addosso tanti auguri a tutti da vince ciao ho sentito auguri a tutti voi per un felice anno nuovo ciao ciao un saluto grande grande con tutto il cuore da luciano il menestrello ciao ciao a poche ore quest'anno particolare sta per finire un nuovo anno ci aspetta le porte sperando che sia molto migliore cosa chiedere a questo 2021 se non i danni morali fisici ed economici del 2020 auguri dal vostro mister pino dj country anche se si dice che non c'è limite al peggio speriamo che questo 2021 non sia peggio di questo 2020 quindi fuck 2020 e accogliamo il 2021 tanti auguri di buon anno da scheggia ciao